L'autunno è una stagione di profondo cambiamento. Gli uccelli cominciano a migrare. Le belle giornate estive lasciano il posto a pioggia. Nebbia. Pioggia e nebbia. I venti si accaniscono sulle nostre coste. Le belle pescate di quest'estate iniziano ad essere solo un flebile ricordo. L'autunno però è anche un eclettico artista che colora il nostro Friuli di un rosso acceso che infuoca i nostri panorami. Svariati pittori ne hanno decantato le meraviglie cromatiche nei loro quadri e i poeti hanno composto carmi immortali. L'autunno in Friuli segna il fermo pesca nella maggior parte delle acque interne. Pochi spot rimangono pescabili, la maggior parte a ridosso di coste e foci, e le specie che potremo insidiare saranno le specie eurialine di rimonta come spigole, orate e in particolar modo i cefali. Siamo quindi tornati nel parco giochi del Cefalo, il Lizard, spot che volente o nolente diventa un po' la nostra meta per una pescata autunnale o invernale in attesa di tempi migliori. Il Lizard o lo ami o lo odi, un posto dove si possono fare pescate epiche ma anche prendere sonori cappotti. Eccoci quindi qui per una nuova puntata dedicata al Gudo Method. Credo sia il caso che vi spieghi prima che cos'è il Gudo Method. Non abbiamo inventato niente di nuovo, abbiamo solo cercato così di rimodernizzare una tecnica che è già in uso da anni e anni, per non dire secoli, dagli anziani della zona. Si tratta fondamentalmente di una pesca a fondo con il pasturatore, per questo lo chiamiamo Gudo Method. E abbiamo scoppiazzato la tecnica dagli anziani del luogo. Il tutto è nato dal fatto che il mio esordio con i cefali a pastella, con la canna fissa, con la bolognese, è stato abbastanza drammatico. Sono successe troppe volte uscite in cui le persone vicino a me prendevano chili e chili di cefali e io niente. Però poi ho trovato alcune persone che pescavano con questo pasturatore ed effettivamente la tecnica è molto molto semplice e dà grasse soddisfazioni, perché è una tecnica che funziona veramente, forse anche troppo. Per poter praticare questo tipo di pesca sono necessari tanti piccoli particolari che vedremo mano a mano durante l'arco di questa puntata. Parleremo di attrezzatura, canne, mulinelli, filo, parleremo di pasturatori, autocostruiti o pasturatori quelli reperibili in commercio, parleremo di terminali, parleremo di esche, parleremo di come creare la pastella che funziona meglio qui in Lizard, perché poi sappiamo che ogni posto, ogni spot ha le sue caratteristiche. Comunque, vediamo un attimo com'è andata la giornata, perché oggi abbiamo un ospite d'eccezione, abbiamo il buon Sergio, il buon Sergio è il nostro parrucchiere di fiducia, sì, l'abbiamo conosciuto così. Ci tagliamo i capelli e come ben sapete si parla del più e del meno. In quel caso abbiamo parlato di pesca, abbiamo scoperto di avere questa passione in comune, così abbiamo deciso di portarlo a pesca con noi e oggi farà la sua prima esperienza di pesca a fondo al cefalo.
La mattina inizia nel miglior modo possibile. Alzataccia a parte, arriviamo sullo spot con il picco di alta e l'attività dei cefali è frenetica. Mangiano che è un piacere e le abboccate si sprecano. Non fai in tempo a rilassarti un attimo dopo una cattura che parte immediatamente un'altra mangiata. Ma sicuramente non ci lamentiamo di questa cosa, anzi. Il cefalo poi è un pesce sportivo e divertente. Ha un corpo affusolato e snello ma potenziato da una discreta muscolatura, da una coda ben proporzionata che gli permette accelerazioni degne di un motore di Formula 1. Quando lo allamiamo è uso venirci incontro senza crearci troppa fatica, ma non appena raggiunge il sottoriva esplode in combattimenti serrati e nel caso di cefali di taglia dovremo tarare la frizione in modo da contrastare testate e fughe troppo repentine. La nostra attrezzatura giocherà un ruolo primario in questo tipo di pesca, per cui approfondiamo un attimo questo aspetto. Insomma oggi sono carone. Sono carone. Carine. Bene, le taglie oggi sono carine, sono veramente divertenti. Bene. Abbiamo preso qualche cefalotto piccolo, qualche oratina proprio da 15 cm, tutte rilasciate, però questi cefali qui cominciano ad essere già una taglia divertente. Sergio questa mattina insomma si è divertito un bel po', è vero Sergio? Sì. Adesso siamo quasi al culmine della bassa marea, per cui stanno mangiando veramente poco, l'attività è bassa, però ogni tanto insomma qualcuno viene su. Dai, vediamo se ne prendiamo ancora qualcuno, magari la volpina. Parliamo dell'attrezzatura. La canna. La canna è l'elemento forse più importante di questo tipo di pesca. La misura più o meno va dai 3,5 m ai 4 metri, la misura ideale per questo tipo di pesca. Cimino intercambiabile, un cimino un po' più rigido, uno più sensibile. Varieremo infatti il tipo di cimino in base all'ambiente che ci troviamo davanti il giorno in cui andremo a pesca. Quando troveremo una giornata molto ventosa, che in autunno qui da noi in Friuli labora, la fa da padrone, dovremo pescare assolutamente con una grammatura decisamente più importante. Nelle giornate di calma piatta utilizzeremo il cimino, quello più sensibile, che ci permetterà di vedere anche l'inizio della boccata del cefalo. I cefali attaccheranno la nostra insidia in branco, cominceranno a mangiucchiare la nostra pastella e sul cimino avvertiremo delle piccole tocche che sono il preludio di quello che starà per succedere. Ad un certo punto uno di questi, il più scemo probabilmente, mangerà anche la nostra esca, quindi o la camola o il pezzettino di coreano o eventualmente la tremolina. La particolarità di questo tipo di pesca, per come l'abbiamo rielaborata, riarrangiata, è proprio quella di non avere nessun tipo di elasticità nella parte terminale. Noi avremo un pasturatore con un piccolo bracciolo o due piccoli braccioli di 10-15 cm in fluorocarbon 0,30 o addirittura trecciato da 20 libre, per cui non avremo nessun tipo di elasticità. Il cefalo non appena abboccherà comincerà a dare delle testate molto frenetiche e a quel punto è proprio l'azione morbida della canna che andrà a contrastare queste testate e fare in modo che il cefalo non si strappi e non lo perdiamo durante la fase di recupero, che è una fase molto critica.
Allora, che ora abbiamo Bene. fatto intanto, scusa? Che... Direi che siamo mezzogiorno meno 20. Hai visto? Alla fine sappiamo che il cefalo risponde in maniera positiva o negativa in base alla marea. È molto influenzato dalla marea. Oggi l'acqua, c'è un'escursione di marea veramente ridicola, per cui il pesce è anche un po' fermo. Là con la canna fissa stanno prendendo tanti, devo dire, sì. Tanti rispetto a noi, troppi forse, troppi. Cioè, hanno buttato lì vagonate di pastura e vabbè, insomma. Però questa mattina alle 6 c'era il culmine di alta marea, quindi abbiamo pescato quell'oretta lì dalle 6 alle 7, qualcosina ancora fino alle 8, poi crollato tutto. Adesso siamo arrivati quasi a mezzogiorno, la marea di nuovo sta cambiando, sta tornando l'alta marea, per cui allora è cominciato a muoversi. Si spera a riprendere. Sì. Allora, com'è stata la tua prima esperienza con il cefalo? Fantastica, Sì. sì. Mi sa che ti sta anche mangiando nel frattempo. Sì. Ce l'ho. Allora, dicevamo un'emozione nuova che non si può spiegare. E questo è l'effetto Gudotaro. Vai. Serve guadino? Gudotaro. Che dici? Non credo. Bene. Lui salta come... Che fatto. Guarda che bella macchiolina gialla. Questi sono gli atragali. Sono vari tipi di Una bella cefali. mangiata, Questo forse è stato anche attaccato da qualche serra. Perché tanto qui è pieno di piccole leccette, di piccole lecce, ma anche qualche serra. Per cui sono un po' smangiucchiati. Un bel graffitto. Ma è il periodo, perché in questo periodo loro dal mare entrano qui in foce, si stanno raggruppando in banchi numerosi e ovviamente i predatori ci corrono dietro. Come si diceva? Emozione! Grandissima, è la pesca. Grande. Ti giri un attimo e loro mangiano. La Sempre pesca è così. forte. Vai. Dimmi. Il pasturatore. Il pasturatore è l'elemento che caratterizza questo tipo di pesca. Noi abbiamo visto gli anziani del luogo costruirseli a mano, utilizzando o dell'acciaio o proprio le molle del letto, al quale poi agganciano i vari terminalini. E però noi l'abbiamo un po' rielaborato, abbiamo provato anche noi ci siamo dirottati verso delle soluzioni che troviamo tranquillamente in commercio, molto più comode, che sono i classici pasturatori senza gabbietta. Al pasturatore collegheremo poi infine due terminali. La misura sarà attorno ai 10-15 cm, non di più, non serve, perché tanto noi il nostro amo, la nostra insidia la inseriremo direttamente dentro la pastella. Le esche che utilizzeremo per questo tipo di pesca sono principalmente le camole, poi utilizzeremo pezzi di coreano o, se siamo bravi e abbiamo voglia di andare a scavare un po' con la forca sul nostro litorale, andremo a procurarci un bel po' di tremolina nostrana, che risulta comunque essere sempre un'esca altamente attirante, soprattutto per il cefalo in questo periodo. Mi sono infilato
Punge, punge. Punge. Bene. C'è un'ultima cosa che voglio condividere con voi, perché per anni ho praticato questo tipo di pesca, ma quello che mi sono sempre chiesto è: ma cosa succede sott'acqua? Cioè, una volta che io lancio questa palla di pastura puzzolente, che tipo di reazione hanno i cefali? Beh, guardiamolo insieme. Poter spiare questo momento è una vera rivelazione. La nostra palla inizialmente sarà sola soletta, ma il suo odore si espanderà e attirerà piano piano qualche timido pesciolino, e mentre noi siamo all'oscuro di tutto e continuiamo a fissare un cimino fermo, la situazione mano a mano si evolverà sott'acqua e sempre più pesci saranno attirati e arriveranno incuriositi. Poi la canna inizia a sobbalzare, all'inizio svogliatamente, poi sempre più freneticamente. Cosa stanno facendo i cefali là sotto? Perché guardando la canna ti immagini uno o più cefali che avidamente attaccano la palla di pastura e, presi dalla frenesia, il più pirla si mangerà l'esca con l'amo. Le immagini ci mostrano che non è esatto. Quando avvertiamo una serie di tocche leggere avremo un solo pesce che assaggia timidamente e succhia la nostra pastella dal pasturatore, o magari più pesci ma in modo ordinato, in fila indiana, uno dopo l'altro aspettando il loro turno. Quando invece il nostro cimino inizia a ballare la rumba, io mi immaginavo un pesce giallamato che inizia a dare testate per liberarsi. Anche in questo caso mi sbagliavo. È solo il numero di cefali che aumenta e attaccano con più energia la pastella, staccando pezzi sempre più grandi. E a questo punto mi venne a pensare che forse la nostra camola e il nostro verme potrebbero essere un elemento in più, non di vitale importanza, non una parte essenziale della nostra tecnica. Probabilmente la boccata è il risultato del modo di mangiare del cefalo, che succhiando la nostra pastella ad un certo punto si ritrova a succhiare anche l'amo, che gli si conficca in bocca e rimane allamato. Infatti abbiamo continuato a catturare cefali anche dopo aver finito le esche, lasciando solo gli ami conficcati dentro il pasturatore. Diciamo che quando c'è poca attività, l'esca può dare quella marcia in più che fa la differenza, ma se i cefali entrano in frenesi alimentare, là sotto diventa un caos e l'esca diventa probabilmente di secondaria importanza. Guardate che pesciolino, eh? Fermoli. Guardate, questo ha mangiato proprio. Mamma mia, che bel cefalo. Non è una volpina, pensavo fosse una volpina. Ma vabbè, insomma, di tutto rispetto, speravo fosse una volpina. La differenza con la volpina è che la volpina ha le pinne gialle e delle striature un po' più sotto agli occhi, però sostanzialmente ha la macchia gialla e le pinne giallognole. Questo credo sia quello che noi qua chiamiamo il bosegon, e devo dire proprio un bel bosegon. Bello, bello, bello. E questo andrà a finire in forno, signori? Sì, senza ombra di dubbio. La giornata è finita e un meraviglioso tramonto ci richiama all'ordine, ricordandoci che dobbiamo ritornare nel mondo reale. E mentre assistiamo attoniti a questo carosello di colori e sfumature che ci riempiono di nuove energie, non possiamo far altro che salutarvi fino alla prossima avventura targata Good Terror.